Ma come cazzo ha giocato stasera? Come cazzo ha giocato stasera? Tre pallone ci hanno capato a Sampdoria, tre pallone Tre pallone ci ha capato a Sampdoria, voglio guagliare la fatta che lo besti gol o spina che ha napigliato la palla Cioè siamo addolmuti, il primo tempo abbiamo giocato buono Proprio le buone aveva perso una partita Aveva perso una partita a figura di merda Magari ci ha sbagliato a BrioGalce, ci ha sbagliato dopo a BrioGalce Chiamate ma che non sui tifosi Ma non mi dà mai scusciate, mai scusciate Che a noi faccio mi sembra secondo e terzo Basta, basta, non volete far più niente Immagino proprio scusciate in questo calcio Questo presidente, ormai non ho capito, non vuoi vincere Ho dicendo pure furi, che non vuole vincere Ho dicendo pure il presidente Siamo usciti in campo e abbiamo fatto un cazzo Per me con Milano abbiamo perso 3-0, 3-0 abbiamo perso Abbiamo fatto nemmeno un gol, nemmeno uno non l'abbiamo fatto E poi i giocatori non stavano al top Lui quando è cominciato la partita Siamo arrivando a buono, poi piano piano Non è arrivato a buono Una è stata fatta una bella partita Mertenzio non riguarda niente Che diceva Mertenzio Che lo secondo è mettere tutto Mertenzio Che devo dire Cioè lui che sa fare Che devo fare Cioè mi sento ingazzato Come si fa a perdere la casa a Madori Come si fa a perdere la casa a Madori Noi abbiamo giocato Noi abbiamo fatto un tiro a porta Nel primo tempo mi guarda si Che si maniato un sacco di culo Con la Fiorentina Che cazzo me la vedo a fare Che la si vanno e volano E già hanno vinto E noi non vincimmo mai Perché se noi vincimmo Che andiamo appunto Ma cazzo e prendiamo più Siamo alla rovina d'Italia La rovina d'Italia Con questo cazzo di presidente Perché ci ha accattato Ci ha accattato a Marquit Che è scassissimo Un'ass che ha fatto una partita Benissimo Un'ass che ha fatto buono Gli dico scusa che ve lo criticai Ma io lo dissi che con Angelotti Diventerà forte cosa è stato Però si trova Ma siete dopo dei bastardini Viene ma sono venuto Ma sono venuto Ma sono venuto Che se è arrivato Dov'è farci vedere Da stanza Perché ma sono venuto A Napoli Perché io è bastardino Con la Fiorentina Non vi vedo Non vi vedo Perché se loro vincono I bastardi Io non me la vedo Perché hanno sempre Nove punte Stanno sempre sotto E sotto Non voglio stare Perché voglio vincere E faccio un ragionamento E faccio un ragionamento Intelligente Io voglio vincere Non voglio avere la squadra Mi che sta sempre Sotta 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 E non vincivo mai a niente Non vincivo mai niente Non vincivo mai niente Siamo la squadra Siamo la squadra Più scarsa Del mondo Le va a Mertensi Le va a Chi? Un'asse Fate una bella partita Ma la vita è sciocato male La vita è sciocato male O spina Fai schifo Fai schifo al cazzo O spina Si è venuto Si è venuto In prestito Per un milione d'euro Non hai fatto una parata Non hai fatto una parata Perché Piero Fai schifo proprio Non hai fatto una parata All'arsenale Ma sai che ci voglio Io ci faccio Non sbaglio Non sbaglio Che ha la calcia Non me la farei Ha la cazzo Poi Pensava a me Non pensava A la squadra Pensava a me Solo a me La calcia Non mi comportava Non me ne importava Nel calcio La Frentina Non la voglio avere La Frentina Non la voglio avere Ancelotti Ma che si è venuto a fare Si è venuto a fare Risorto Secondo me tu Fessi questa fine Bene Spero bene Ci ha accattato Da i con Ci ha accattato Da Mertens Ci ha accattato Da Bior Ci ha accattato Di quale Tu c'è accattato Al Marquit Al Marquit E a chi La musica Jonas La Jonas La Qua si chiama a verdi e perdita fatta guarda buona stasera fatti schifo vertiglio ha fatto schifo una sta fatta una bellissima partita se la vado mas alane sembra lo sembra migliore però da ora dico basta basta perché ora ora ho capito che con questo presidente del cazzo che il nostro napoli non può mai vincere io bacio lo stima perché lo amo però basta dico basta al calcio ok ma di scusciato che arrivano sempre sicuro terzo posto non voglio riuscire a fare un sottifus ma è verità se voi per esempio se voi mi sfottete ci sto ci sto perché non è colpa mia se voi mi sfottete è colpa del napoli non è colpa mia è colpa del napoli che non c'ero malissimo con la san dottor malissimo e tu con il fiore di nuovo vincere e poi champions league ha fatto un turno con il palestino giro nel liverpool il palestino giro 4 pallone con il liverpool c'era almeno 7 pallone cioè ma che in vergogna in di me in di minimo su sa stamattina da stamattina sono partito per napoli c'è mostro a napoli nelle buon tre sera passato a madone ma prima golla nel galire ha ragazzo a odio capo non c'era più così quando i quelli riusciano alla barbola pallone calla cosa tessica o poi reale che futuac con la nuca e si finia 4 e 0 si finia qua terazero che la fa meretta pace ma io mancelotti non so ma nessuna parte non so ma nessuna parte quando c'è l'otto come l'amma vinta al culo come l'anno voglio essere quello con me donato inglese verità mertensi in bambini mertensi in bambini mi ricca mi ricca fatta la grande parte la lancia e poverda e posso perdere alla fine milico siamo una squadra da polli e da vent'anni che non vedo un cazzo un cazzo di trofeo in mano a dicevo napoli campioni d'italia mai mai sono insieme a donna e carico solo insieme a donna e carico è insomma c'è nulla tanto ma puoi fare il partito una cosa c'è nulla tanto io non ho pensi più non vi penso più la maglia resta l'amore resta ma voi come calciatori non penso più a nessuno siete la vergogna di tale non ci avete messo la grinta la grinta ce l'avete messa quando è cominciata la partita poi quando abbiamo pigliato gol non avete giocato più perciò vuoi si facciamo facciamo la gente e oggi in poi mi faccio cazzo non mi posso chiudere la squadra perché ora la felandina non mi vecca non me lo vedo perché se voglio io voglio la squadra mia che ha da vincere ora ho più tre pallone da San Madone e ora ho scucciato Mario Rui ha fatto la parte di merda i sai i sai che c'è la maluà i sai ancora io chi sai ma facciamoci qui sai a facciamoci con Marco Witt a facciamoci con chi riesce Presidente Mosegatric ha fatto quattro bucchini tu che dice ti fate per quella ti fate per quell'altra tu e ti fate per Roma Presidente perché tu sei Romano non hai vottuto Napoli l'unica acquista buona di Presidente dopo che diciamo è Ferlain Ferlain c'è un po' di Maradona la rega di Giordano tu che c'hai cattato i pacchi i pacchi la seregia i pacchi la seregia non la mostro ecco non la dai non la dai proprio io la partita mi dispiace ma la partita contro la Fentina non non faccio il video perché mi scoccio di stare sempre sotto capi mi scoccio di vedere una squadra che non vince mai un cazzo e che non mi fa mai essere cioè che non non mi fa mai esultare ed essere felice mi bianco sempre ai sarri c'è vai giù sempre forza napoli mi dispiace ma con la Fentina non ve la porto non so quando farò i video la pensi che roba che stupite non ne faccio proprio più c'è vai giù